musica due cosette che ho lasciato perché ho trovato finalmente il ferro ho dovuto scavare fino a profondità 12 e ho trovato un blocchetto d'oro inutile, apre il mio anzi no, perché io non sono abitato a giocare in hardcore, allora per me è inutile però in hardcore può tornarmi utile oh, due bene, e ho trovato la redstone che la redstone non si butta mai via anche se non devi fare circuiti non serve a niente quindi raccolte queste cose, possiamo benissimo andarcene raccolgo la roba e ci vediamo in viaggio ciao Ahem. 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 Le alghe. Raga ci sono le alghe. Bellissimo. Finalmente non ci sono tutte rive spoglie senza niente. Senza niente di niente di niente. Con tutta sta tristezza perché era vuoto e c'erano solo due squid incroci. Adesso spawno anche un botto di squid in più. Bene. Iniziamo. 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 Raga sono nelle swamp land però c'è l'acqua non l'ho mai vista così L'ho vista prima laggiù come l'ho sempre vista, un marrone, un po' scuro, un schier fangoso ma così gialla sta mai vista Mi sta piacendo sapere di più stop date, veramente ragazzi Grazie per la visione Grazie a tutti Grazie a tutti Ragazzi abbiamo trovato l'oceano Attenzione almeno dovrebbe essere l'oceano Io spero adesso vi faccio una bella barchettina Perfetto Perfetto Una tartaruga C'è una tartaruga Ciao Ciao piccola tartaruga Dove sei? Dai, emergi No, no, non riesco a prenderla Ciao tartaruga No Una tartaruga Ah raga questa tartaruga è antipatica Però in contesto siamo nel cold oceano Quindi, yeah! Alla giù c'è una savana I pesci! Raga, i pesci! E' bellissima questa cosa, finalmente gli oceni hanno un po' delle forme di vita e non quelle cose inutili come le squibili Sono così tenere i pesci Allora Ma ci c'è qualcosa? I delfini! Che cacchio è? Oh! Che cacchio è, raga? Sono perso qualcosa! Cioè, i delfini Sono tipo i geysers, tipo le cose le bolle d'acqua che poi potrebbero... E' andava in gesù E' andava in gesù E' andava in gesù Guarda! Ci sono un po' Sono messa per ripeter me Molto lentamente No, adesso che ci penso Non c'è più il top Qua si No, non c'è più il top E' un po' Almeno... Si emergo velocemente E' un ciclo E' un po' che non c'è più il top Cina Non so cosa mi trega Un po' Potrò spaventare un blocco dappone Mi lascio perplesso E' un po' E' tutto E' tutto E' un po' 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 Anche qua è chiuso Ah, raga E' bene in meglio proprio Però ho di riuscire a viaggiare un po' per l'oceano Per trovare la barriera corallina Però... Quanto pare Niente Niente Non è Magari il lato Però adesso Mi fermo qua E' un po' E' un po' Perfetto Perfetto Perchè sennò Arrivano delle barri Di brutti essere A picchiarci Perchè noi non dormiamo Ciao Ok Quindi qua sembrerebbe Espandersi di più l'oceano Molto molto bene Guardando potrei farmi poi un secchio E prendere un pesce Potrei farmi un secchio E prendere un pesce Giusto? Molto molto bene Non so Vagando per il mondo Perfetto Perfetto Non è Non è Vagano per il mondo Grazie. Grazie. Non sarebbe una bottiglia solo per io. Potrei farlo così. Perfetto. Raga, perfetto, c'è già un po' così qui. Poi, piano. Molesto. Ah, molesto. 10, 10. Volevi? Perfetto. Ce la faremo a cadere più lento. Siamo in 5D. Come queste queste? Ok, ragazzi. Abbiamo una specie di casa. Stavo anche per rimetterci la pelle. Quindi... È sudato. Perfetto. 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 Perfetto.